I vitigni non conoscono i confini geopolitici, quei confini dettati dagli uomini che comunque non vanno a tagliare i territori. All'interno di una stessa regione potremmo avere quindi lo stesso vitigno con nome differente. Come andando da una regione all'altra potremmo incontrare dei nomi particolari che fanno riferimento però ad uno stesso vitigno famoso in un altro territorio. Era il caso ad esempio del Nebbiolo. Nebbiolo che oggi identifichiamo immediatamente con due dei vini più importanti prodotti con questa uva, con questo vitigno, che sono appunto il Barolo e il Barbaresco. Ma dobbiamo anche considerare che all'interno dello stesso Piemonte esiste tutta la zona che segue poi il fiume Sesia e tutta la parte del Piemonte del Nord che va anche verso la Val d'Aosta. Il Nebbiolo qua è importante, possiamo fare riferimento a delle zone tipo Ghemme, Gattinara, dove gli ettari coltivati sono un centinaio, poco più, Boca, Fara, andiamo in Val d'Aosta e troviamo nuovamente il Nebbiolo. Ecco, nella zona dell'Alto Piemonte il Nebbiolo viene chiamato Spanna. Se ci spostiamo verso la Lombardia, quindi siamo comunque in una regione limitrofa, troviamo soprattutto nella zona della Valtellina il cosiddetto Chiavennasca. Anche qui il Nebbiolo la fa da principe. È uno dei vitigni più diffusi, se pensiamo appunto ai Valtellina sono dei Nebbiolo in purezza, però il fatto che si chiami Chiavennasca ci connota come questo sia un vitigno estremamente tradizionale. Abbiamo poi delle sottozone con delle espressioni completamente differenti. Viene da pensare a quella che è l'espressione della sottozona Inferno, dove il Chiavennasca tende a essere un po' più scorbutico, più pungente, meno fine, meno elegante rispetto per esempio a Sassella. In Valgella abbiamo connotazioni più floreali, più delicate, più piacevoli. Quindi anche all'interno di un'area, di una piccola area, possiamo avere grandissima espressività, con delle versioni completamente differenti. Tornando al Piemonte, che oggi è il nostro focus, e trascendendo i grandi territori di Barolo e Barbaresco che hanno reso il Nebbiolo famoso in tutto il mondo, lo troviamo diffuso un po' in tutta la regione. In alcune zone è stato utilizzato appunto in blend, in altre va in purezza. Ma perché questo vitigno si chiama così? Dobbiamo considerare che matura in maniera tardiva. Non di rado, soprattutto in antichità, la vendemmia si spostava alle porte del mese di novembre, arrivando in quel momento in cui le nebbie la mattina popolavano il vigneto. Quindi Nebbiolo, figlio della nebbia, perché è un'uva che appunto quando viene vendemmiata la mattina il vigneto viene ricoperto completamente da queste nebbie. Servono poi pomeriggi soleggiati per cercare e ventilati di evitare la possibilità del formarsi di muffie. Un'altra teoria però sull'origine del nome riguarda il fatto che sia un'uva estremamente ricca di pruina. La pruina lascia sull'acino, sul chicco, questa sorta di polvere grigiastra, questa polvere che ritroviamo per esempio nel Meunier, se andiamo in Champagne, il Meunier mugnaio, e dava quasi l'impressione che un mugnaio avesse toccato il grappolo e quindi avesse lasciato farina. Stessa cosa avviene per il Nebbiolo. Questa pruina grigiastra che ricopre spesso e volentieri il chicco dà quasi l'impressione della nebbia, proprio per questa tendenza, questa nuance che va verso il grigio. Barolo e Barbaresco sono due piccole località che si guardano non tanto distanti l'una dall'altra. E il nome ovviamente di queste due città, di questi due paesi, poi ha dato origine a due vini leggendari a base di Nebbiolo, 100% Nebbiolo. Ma che cosa si differenziano? Cerchiamo di capirlo rapidamente. Intanto l'estensione anche territoriale, la composizione del suolo effettivamente tra Barolo e Barbaresco è differente. Barolo ha anche un'estensione un po' più ampia perché comunque la denominazione include 11 comuni e abbiamo una ricchezza di suoli abbastanza importante andando a scomodare come sempre il suolo elveziano contro il tortoniano, anche se poi come sappiamo le epoche che si alternano sono molte di più. Su Barbaresco, anche data la dimensione, abbiamo una leggera continuità di suolo.
quindi si differenzia, diciamo, in maniera minore. I due vini per tanto tempo sono stati messi in contrapposizione quasi se uno fosse un vino un po' più maschile o uno un vino più femminile. Ecco, stiamo parlando comunque di due espressioni incredibili di Nebbiolo. Dobbiamo però considerare che sotto questa accezione un po' semplice, un po' banale, si nasconde forse la chiave di lettura principale, ovvero quella legata al tannino. Tanto se i due disciplinari si differenziano anche sui tempi di invecchiamento e anche i tempi di invecchiamento sulle riserve, un motivo ci sarà. Consideriamo che Barolo tendenzialmente richiede degli invecchiamenti, degli affinamenti più lunghi. I Barolo tendono a essere un po' più austeri, anche se poi sappiamo che verso la morra il frutto è abbastanza centrale, il vino tende a essere più pronto, come sul comune anche di Barolo direttamente, ma sicuramente il tannino che identifichiamo, che è quello di Serralunga, è un tannino estremamente duro, austero, che ha bisogno del lavoro, del tempo e dell'ossigeno per potersi piano piano addomesticare, integrare, ammorbidire. I Barolo tendono ad essere vini che quindi vanno aspettati nel tempo, che hanno la capacità di esprimersi, di ammorbidirsi, di diventare leggermente più rotondi appunto ad anni di distanza dalla vendemmia. Barbaresco ha una grande capacità di invecchiare, di resistere al tempo, ma un po' più di immediatezza, soprattutto rappresentata da un tannino che è molto più composto già in origine. È forse questa la connotazione principale che li differenzia ed è il motivo per cui per molto tempo si è semplificato attribuendo ad uno una connotazione più maschile e ad uno una connotazione più femminile. In realtà le differenze sono molteplici anche negli approcci degli stessi produttori. Quando parliamo di innovazione contro tradizione andiamo subito a ragionare di quello che sono state le new gen su Barolo, quindi i tradizionalisti contro i Barolo Boys. Va detto che comunque anche sul Barbaresco c'è stata tanta innovazione. Tra i primi a aver creduto fino in fondo nel territorio non possiamo non citare Gaia. Oggi Angelo porta avanti in maniera esemplare il progetto Barbaresco e sfido chiunque a dire che i Barbaresco tendono a essere vini più pronti, più immediati. Sì, rispetto dei Barolo, ma sono vini comunque dal potenziale evolutivo veramente infinito. Sono vini quindi di un'eleganza, di una raffinatezza incredibile. Stiamo parlando di due espressioni molto simili al palato non attento, ma che appunto per cercare di comprendere fino in fondo dobbiamo andare a giocarci specialmente sulla componente del tannino. In parte del comune di Romagnano Sesia e nella totalità del comune di Ghemme troviamo un'espressione di Nebbiolo assai particolare. Un'espressione che vira verso note un po' più floreali, salmastre, a volte più eteree, leggere, con meno struttura e meno corpo. Ecco, qui spesso e volentieri il Nebbiolo viene anche messo in blend con una piccolissima quantità di Vespolina. La caratteristica appunto di questo territorio unico è quello di avere un suolo che è di origine morenica. Dovete immaginare il Monte Rosa, il ghiacciaio del Monte Rosa che piano piano si è ritirato, quindi stiamo parlando comunque di un territorio, di un suolo antichissimo, andando a smuovere quello che è il terreno, lasciandoci oggi uno dei patrimoni minerali più ricchi in assoluto. Il suolo è ricco di ciottoli, è un suolo estremamente drenante, con una quantità di elementi e sostanze minerali come pochi altri suoli hanno. Questa grandissima complessità e questa componente molto asciutta ci dà la possibilità di alleggerire ulteriormente quello che è il Nebbiolo, andando a tirar fuori delle note floreali e un'eleganza incredibile. La piacevolezza nel sorso è incontrastata. Per tanto tempo è stato comunque considerato una versione di Nebbiolo un po' più leggera, tant'è che era diventata un po' desueta. Negli ultimi anni stiamo riscoprendo Ghemme come territorio di grandissime nebbiole. In antichità, in realtà, proprio per le caratteristiche di questo suolo, era stata considerato tra i luoghi più vocati in assoluto nel nord-ovest per quanto riguardava la viticoltura. Tant'è che nel Ducato di Milano si tendeva a bere spesso e volentieri il Nebbiolo di Ghemme.
Oggi abbiamo una versatilità incredibile dell'espressione appunto del Nebbiolo qui. Abbiamo vini un po' più scarichi, più immediati, più facili, e a volte possiamo anche andare a giocare un po' con le temperature. Le caratteristiche però non ci devono far pensare a un qualcosa di banale. È vero che abbiamo note che tendono più al floreale, a piccoli frutti rossi, quindi non andiamo su grandissima complessità, il colore è già molto scarico in origine, ma dobbiamo anche pensare che è un vino dall'estrema piacevolezza con cui possiamo giocare anche sugli abbinamenti. A testimoniare il potenziale comunque evolutivo anche del Nebbiolo di questa area ci pensano i fratelli Rovellotti con Costa del Salmino, che è la loro riserva. Una riserva in cui comunque il vino fa un passaggio di 24 mesi in botte. Oggi possiamo tranquillamente andare a bere e degustare vini anche in versione riserva che hanno una decina d'anni sulle spalle. Questo ci prova che quell'immediatezza che troviamo nella versione non riserva, quando saliamo sugli affinamenti e gli invecchiamenti, oltre a tradursi in complessità, senza mai però perdere quella piacevolezza, si va poi a tradurre anche nella capacità di resistere al tempo. Ovviamente sulla versione riserva abbiamo un po' più di struttura, un po' più di corpo, quindi possiamo anche andare a matcharci, possiamo andare anche a confrontarci su quelli che sono i piatti tipici della tradizione. Se parliamo di tipicità, possiamo andare a giocare magari anche con della selvaggina, magari non a pelo, o comunque un qualche cosa con cotture abbastanza lunghe, persistenti. Fermo restando che questo, anche in versione riserva, è un vino che è estremamente piacevole in abbinamento con i formaggi, magari con una stagionatura un po' più prolungata. L'ultimo avamposto del vino piemontese verso nord, al confine con la Val d'Aosta, è rappresentata dalla denominazione Carema. Carema è una denominazione nata sul finire degli anni 60, in cui il Nebbiolo fa da principe e deve essere almeno l'85% all'interno del vino. È una denominazione che però, per continuità territoriale con la Val d'Aosta, tiene al suo interno anche una parte del comune di Pont-Saint-Martin, quindi siamo già oltre quello che è il confine regionale. Qui l'influenza è data dal Monte Rosa, ma anche dal Monte Bianco e dal Gran Paradiso. Dobbiamo considerare che il suolo è morenico, ma ricorda molto più il suolo della Val d'Aosta piuttosto che il suolo piemontese, appunto. Quindi con delle caratteristiche che portano il Nebbiolo a essere un po' più scorbutico, un po' più di montagna, un po' più duro nelle sue espressioni, decisamente scarico, capace all'invecchiamento anche grazie a una vena di freschezza molto molto spiccata. Non di rado il territorio di Carema viene identificato direttamente con la cantina dei produttori, perché quelli che sono oggi i produttori che hanno la possibilità di creare Carema si contano sulle dita di una mano. Fino a pochi anni fa erano 3, oggi dovremmo essere intorno ai 5. Quindi un piccolissimo territorio, ma da una identità così chiara e netta. Il tannino nei Carema tende, e lo potete constatare andandovi a assaggiare l'etichetta nera, per esempio, dei produttori di Carema, tende ad avere un tannino che è pungente, tagliente, tannino che si fa sentire, ma non è mai ingombrante. La freschezza, di nuovo, è l'aspetto più interessante. Il naso gioca su note floreali, su piccoli frutti rossi, ma non di rado anche su note tostate di caffè, perché il disciplinare prevede che si vada a utilizzare almeno per 24 mesi un affinamento in legno per la versione classica, non riserva. Quindi immaginatevi che in un territorio di questo tipo il Nebbiolo, che sembrerebbe essere più leggero, viene comunque invecchiato e affinato di base nel legno, per cercare di portare un po' più di complessità. Il legno non va mai sopra il vino continua a portare avanti questa sua idea, questo suo concetto di spensieratezza e piacevolezza. Questo è uno dei territori che piaceva di più negli anni 50 e negli anni 60 a Mario Soldati, tant'è che lo aveva identificato come una delle sue espressioni di Nebbiolo preferite. Ora, Mario amava parlare dei cosiddetti territori underdog, quindi quelli che non venivano messi in primo piano, e lo faceva soprattutto quando parlava di Piemonte, anche perché il suo cuore era orientato proprio verso questa terra. E Carema ha rappresentato per lui una delle massime espressioni del Nebbiolo.
Parlando di Alto Piemonte, parliamo di quella zona che si ritrova principalmente alla destra del fiume Sesia, anche se sulla sinistra poi troviamo una denominazione che è Boca. Comunque abbiamo in tutto circa 10 denominazioni in questa zona. Per poter cercare di spiegare la ricchezza anche di suolo, ne possiamo individuare tre che per continuità e differenze esprimono alla perfezione quelle che poi sono caratteristiche differenti nel nebbiolo, che qua si chiama spanna. Partiamo da Lessona, passando per la denominazione Bramaterra, arrivando fino a Gattinara. Perché ci sono queste differenze nette? Beh, non è soltanto una questione di altitudine, ma è proprio di composizione dei suoli. Se andiamo nello specifico a vedere quella che è la denominazione Lessona, dove ovviamente poi esiste quella che è la denominazione inclusiva Coste della Sesia, però Lessona andiamo proprio a vedere nello specifico per che cosa si contraddistingue. Considerate che tutto questo territorio dell'Alto Piemonte è caratterizzato dall'eruzione del supervulcano di 280 milioni di anni fa. Nella zona però di Lessona l'influsso marino è estremamente evidente e importante, tant'è che la composizione principale del suolo in superficie è di origine marina sabbiosa. Stiamo parlando di un accumulo di sabbia che è iniziato quasi 2 milioni e mezzo di anni fa, quindi comunque rispetto alla stratificazione vulcanica e di età più recente, ma stiamo comunque parlando di millenni, quindi è un suolo antichissimo. È uno dei suoli più acidi in assoluto. In assoluto intendiamo a livello mondiale, quindi ha questa caratteristica estremamente particolare. Considerate che il territorio di Lessona è un territorio assai piovoso. Rispetto alle Langhe, rispetto soprattutto al territorio come quello di La Morra, abbiamo una piovosità che va decisamente oltre il doppio. Ma in realtà abbiamo un suolo che è estremamente drenante, molto asciutto. Questo permette quindi di garantire una certa continuità di maturazione e soprattutto di difendere l'uva da quelle che possono essere poi delle malattie fungine che potrebbero attaccare il vigneto. Questo è un suolo antico in cui il nebbiolo, che viene utilizzato quasi in purezza, troviamo anche un massimo di 10-15% di vespolina, quindi comunque un vitigno antico. Qui ecco, abbiamo un'espressione del nebbiolo estremamente atipica per quello che è la nostra idea, l'idea generale. Quando pensiamo al nebbiolo pensiamo subito chiaramente a Barolo, Barbaresco, comunque alle Langhe. Qui il nebbiolo tende a essere più scarico, molto elegante, molto fine, e la componente marina si sente come? Lo sentiamo sia al naso con delle note iodate molto, molto interessanti, oltre ovviamente ad avere anche dei frutti piccoli che tendono a essere un po' più fragranti, meno maturi rispetto a quelli che possiamo trovare in altre zone del Piemonte. Ma la particolarità appunto è data da questa componente un po' marina, con dei richiami che sono anche quasi di macchia mediterranea, ma al palato abbiamo proprio questo bellissimo slancio salino. Abbiamo questa chiusura di sale che è molto, molto interessante, che dà anche grande profondità al sorso. Tendenzialmente abbiamo vini più scarichi, un po' più leggeri, molto, molto scorrevoli, quindi la spanna, il nebbiolo qui ha un'espressione di una finezza incredibile. Tra i vari produttori, tanto per dimensione forse la più grande è Tenute Sella, ma tra i produttori si è contraddistinto a partire dal 2004, anche se la prima annata è stata una 2006, Luca De Marchi, proprietà Sperino. La famiglia De Marchi è di origine piemontese, ma è diventata famosa nel mondo del vino grazie a Isole Olena in Toscana, quindi nel Chianti Classico. Ha avuto poi la voglia, Luca, di ritornare alle origini, quindi ha ripreso in mano un territorio che a lui piaceva particolarmente tanto e ha ricreato un'azienda vitivinicola. Proprietà Sperino, appunto. Proprietà Sperino si è contraddistinta da subito. Considerate che qua guardiamo il Monte Rosa, quindi siamo in un territorio che comunque richiama la montagna, nonostante la componente marina sia molto importante. E Luca ha creato un progetto molto interessante, partendo dalla vigna. Intanto parliamo di lombricoltura, quindi Luca si è specializzato e si è focalizzato sulla creazione proprio di humus, di vita in vigna, andando a lavorare principalmente sulla spanna, sul nebbiolo, ma poi anche un vino che è frutto in realtà di un mondo un po' più internazionale. Ad ogni modo, il nostro focus in questo momento è gli autoctoni, quindi sull'essere piemontese fino in fondo. Il nebbiolo qui fa da principe.
Molto interessante l'espressione di Luca sul rosato, un rosato che è diventato leggendario. Un rosato che appunto proviene da Nebbiolo e da Vespolina, che si chiama Rosa del Rosa, ovviamente fa riferimento al Monte Rosa. Rosato divertentissimo, scorrevole, che nasce dalla macerazione sulle bucce, ha un bellissimo colore. Questo, ecco, identifica alla perfezione quelle che sono le caratteristiche del nebbiolo qua. La salinità marina e queste note iodate anche nel rosato, con ovviamente una macerazione sulle bucce non troppo prolungata, sono evidenti, si palesano. Ecco, se vi capitasse di visitare Luca, non vi spaventate nel vedere nel soffitto un occhio disegnato. Luca scherza sempre dicendo che quello è l'occhio di suo padre, che dalla Toscana lo osserva, lo guarda e lo redarguisce ogni volta che fa, come dice lui, una cavolata. Ecco, questo è un territorio piccolo, innovativo e che sta piano piano guadagnando sempre di più i favori del pubblico. Spostandoci dalla provincia di Biella verso quella di Vercelli, troviamo la DOC Bramaterra, unica DOC interprovinciale nell'Alto Piemonte, quindi comprende entrambe le province, quella di Biella e quella di Vercelli. Ci stiamo spostando da un terreno, da un suolo estremamente marino, sabbioso, verso quello vulcanico di Gattinara, quindi qui abbiamo esattamente una sorta di blend. A seconda della zona in cui siamo, quindi se siamo più spostati verso Gattinara o siamo più spostati verso Lessona, avremo dunque caratteristiche differenti. La DOC nasce nel 1979. La famiglia Antoniotti, che di fatto ha fondato la denominazione, ha avuto in deroga la possibilità di andare a imbottigliare come DOC anche l'annata 78. Ecco, questo è un territorio molto particolare. Troviamo la congiunzione perfetta tra questa identità marina e questa identità di vulcano. Quindi il suolo permette al nebbiolo di esprimersi in maniera molto particolare. Abbiamo delle note che tendono quasi all'ammandorlato, quindi delle note anche amare che si ritrovano al palato, che si ritrovano anche comunque al naso. Rimane questa complessità però portata da queste note leggermente iodate, da questa punta di sale in bocca. Quindi è un sorso decisamente dinamico. Consideriamo che gli affinamenti per tutto l'Alto Piemonte, ma anche qui, quindi anche a Bramaterra, considerano d'obbligo l'utilizzo del legno. Quindi si cerca di ammorbidire un po' il vino che comunque si esprime sempre in maniera molto scorrevole, molto piacevole, molto elegante. Chiaramente qui troviamo anche delle note leggermente più ferrose, soprattutto se andiamo nella parte più vulcanica. Nella parte più marina invece tendiamo ad avere anche al naso, a livello di profumi, delle note un po' più mediterranee. Ecco, è interessante vedere come questa complessità si alterni all'interno dello stesso territorio. C'è la possibilità quindi di andare a vinificare anche nella zona di Lessona. Gli ettari totali sono circa 30. Per cercare di capire effettivamente che cosa ha da offrire questo territorio, possiamo prendere ad esempio il DOC Bramaterra di Antoniotti. Il DOC Bramaterra di Antoniotti è un'espressione perfetta del territorio e di quello che appunto questa denominazione può esprimere. Intanto perché pensate che siamo alla 7ª generazione di produttori, quindi c'è proprio un legame strettissimo con l'areale. In più perché rappresenta alla perfezione quelli che sono i vitigni permessi nella DOC, perché oltre il Nebbiolo, qui chiamata Spanna, abbiamo l'uva rara, la croatina e la vespolina. Quindi ovviamente in percentuali minori la denominazione prevede un minimo del 50% di Nebbiolo, quindi di Spanna. Però Antoniotti va a inserire all'interno del blend una percentuale molto importante di Nebbiolo. E poi perché comunque abbiamo il classico affinamento in legno. Il vino esprime alla perfezione anche quelle che sono le caratteristiche organolettiche che ci possiamo aspettare da Bramaterra, quindi questa punta leggermente più amarognola, mandorlata la ritroviamo sia al naso che in bocca, ma è estremamente piacevole. Non pensate a una chiusura ma a un allungo, quindi è quasi un gioco che ci ritroviamo una bellissima sensazione al palato. In questo caso l'azienda ha una produzione molto piccola perché stiamo parlando di circa 4-5 mila bottiglie al massimo, quindi non è neanche così semplice riuscire a portare all'interno del nostro calice uno dei loro vini, soprattutto da DOC Bramaterra. Quindi se avete la possibilità
assaggiatelo immediatamente, anche perché sono vini che hanno un rapporto qualità-prezzo incredibile. Continuando il percorso verso la zona più di Vercelli, quindi andando in direzione di Gattinara, lasciando quelle che sono le sabbie marine per addentrarci nel territorio più vulcanico, arriviamo appunto su quella che è la collina di Gattinara. È una collina unica, sono più o meno 100 gli ettari totali in questo territorio e il paese di Gattinara si trova ai piedi proprio della collina dove tutti i vigneti si sono collocati. Si trovano anche dei cru, per esempio Vigna Molsino di Nervi Conterno, e i cru sono determinati non tanto dalla composizione del suolo, che è abbastanza compatta, è di natura vulcanica con tantissima presenza di ferro, quindi abbiamo della terra che è quasi rossastra, tende appunto in questa direzione di colore, ma quanto per esposizione e altitudine. Qui arriviamo anche a quasi 500 metri di altitudine sopra il livello del mare, quindi siamo abbastanza alti. Il vitigno principe rimane sempre in Nebbiolo, chiamato Spanna. Considerate che in questo caso andiamo a lavorare su una base minima di 90% di Nebbiolo. Il restante 10% può essere Vespolina o Uva Rara. Gli affinamenti in legno sia sulla versione classica che la versione riserva di Gattinara sono decisamente più lunghi rispetto agli altri Nebbiolo che abbiamo incontrato in questo percorso nell'Alto Piemonte. Ecco, Gattinara è contraddistinta anche da una trama tannica nel vino decisamente più marcante, più importante, da una complessità maggiore, da note ferrose, ematiche al naso che ritroviamo anche in bocca. La salinità, questa mineralità molto spiccata, ovviamente è un tratto che contraddistingue i vini di Gattinara, però abbiamo tendenzialmente una Spanna, un Nebbiolo che ha più volume, che ha più struttura, che ha più complessità, che ha più profondità nel sorso. È un Nebbiolo anche che regge e resiste a un invecchiamento più lungo, quindi abbiamo degli interpreti che già dagli anni 60 si sono alternati su questo territorio, tipo Travaglini, ma abbiamo anche, tra virgolette, il nuovo che avanza, ovvero in epoca recente la cantina Nervi è stata acquistata da Conterno. Dovete immaginarvi un paese che proprio vive di vino, tant'è che le cantine tendono a essere relativamente a valle rispetto ai vigneti. Qui, proprio nel centro di Gattinara, troviamo la cantina Nervi Conterno. Stanno costruendo e realizzando questa nuova struttura modernissima che però non impatta minimamente con quello che è il tessuto storico della cittadina del paese e si sviluppa principalmente sottoterra. Un'opera incredibile di rispetto sia del territorio che del vino. Il fatto che un grande artefice del mondo nebbiolo come Conterno abbia deciso di spostarsi su un territorio come quello dell'Alto Piemonte ci fa capire anche a livello internazionale non solo quello che è la percezione del nebbiolo della Spanna appunto dell'Alto Piemonte. Gattinara forse oggi rappresenta la denominazione, perché poi è una DOCG dal 1990, più importante dell'Alto Piemonte. Rappresenta forse un'espressione un po' differente di Nebbiolo. Intanto è un po' più immediato, più rapido, nonostante questo tannino ben presente e marcante. E incontra molto quello che è il gusto anche internazionale, quelle che sono le direzioni. È un territorio in realtà molto caldo. Nell'Alto Piemonte rappresenta forse i picchi di temperatura più alti, però rispetto a altri territori tende comunque a essere più fresco. E con la desertificazione che sta avanzando, la viticoltura che si sta spostando sempre più in quota, avere una collina con 100 ettari dove arriviamo a 500 metri di altitudine sopra il livello del mare chiaramente offre un vantaggio sia stilistico che di garanzia rispetto al risultato finale. I vini di Nervi Conterno sono vini estremamente divertenti. Il tannino qui diventa leggermente austero, ma non siamo chiaramente a quel livello di imponenza che possiamo ritrovare su Barolo. Non siamo neanche a quel livello di finezza che possiamo ritrovare invece a Barbaresco, ma siamo sicuramente su un'espressione di Spanna estremamente dinamica, divertente, un sorso che alterna questo ingresso leggermente dolciastro con questa chiusura estremamente ferrosa, minerale.
Ecco, probabilmente se Conterno ha scelto di andare su questo territorio, è un territorio che dovremo necessariamente tenere d'occhio nei prossimi anni. Se è vero che la maggior parte delle dominazioni dell'Alto Piemonte si sviluppano sulla sponda destra del fiume Sesia, è anche vero che il successo moderno contemporaneo di questo territorio lo dobbiamo in realtà alla denominazione che si trova sulla sponda sinistra, quindi Boca. Andiamo in provincia di Novara, quindi ci spostiamo. Qui stranamente abbiamo continuità di suolo vulcanico, però è tendenzialmente più rosa, quindi abbiamo anche una componente di granito importante. Siamo molto vicini al Monte Rosa, quindi l'influenza alpina è estremamente importante e impattante. Dobbiamo comunque a uno svizzero questo successo. Nel 1995 Christoph Koelsley decide di investire sulle Piane, quindi un'azienda agricola che rivitalizza, per andare a sviluppare la sua idea di spanna. Ecco, in Boca, in questo territorio, in questa denominazione, la spanna tende a essere in equilibrio con gli altri vitigni autoctoni già ampiamente citati. Tendiamo a vedere delle percentuali anche più basse, che vanno a volte sul 60-65%, come nel grandissimo esempio del Boca di Vallana, che esprime alla perfezione l'equilibrio che questo territorio può portare. Le note che andiamo a trovare in questi vini sono delle note molto interessanti, fresche, spesso e volentieri agrumate, che si traducono poi in un sorso di una bella freschezza, un sorso molto più leggero, scorrevole, con i tannini che non sono mai realmente protagonisti. Quindi Boca è una denominazione molto piccola, ma estremamente interessante, soprattutto in quella che è stata la sua componente storica di rilancio dell'Alto Piemonte. Rimanendo in quello che è il territorio di Novara, quindi della provincia di Novara, andiamo a trovare anche la DOC Sizzana. DOC difficile da individuare, i cui vini non sono facilissimi da trovare. Però al naso, anche qua, abbiamo la spanna che fa il gioco del padrone, quindi è il vitigno più utilizzato, ma giochiamo di nuovo sull'equilibrio con gli altri vitigni autoctoni. Qui, ecco, la nota principale che andremo a trovare al naso, ma ritroviamo anche al palato, è una nota floreale, piacevole di violetta. Quindi è caratterizzato da più spensieratezza, da un nebbiolo che non si prende sempre sul serio, ma che porta vini scarichi, floreali, facili da bere, con un sorso che non necessariamente è grande, persistente, di volume, ma che ci permette comunque di godere di una espressione più immediata e spensierata del nebbiolo.